Buongiorno, buongiorno a tutti, grazie mille per essere qui, per essere alla prima ufficiale live di Turi, applauso, vi ringrazio, prometto che da oggi inizia un'era, un'era che segnerà la storia di noi turipani, di noi seguaci di Turi, di voi seguaci di Turi, io sono Turi e io non è che mi posso seguire da solo, oggi inizierà un'era, l'era del live, l'era che se tutto va bene durerà una settimana, dopodiché Twitch mi bannerà, mi dovrete sopportare, mi dovrete supportare, perché farò casino, perché mi incazzerò, qualsiasi videogioco io porterò, infatti ho deciso di iniziare tutto col Food Champions, un errore assai grave, soprattutto perché c'è mia mamma di là, quindi possiamo ufficialmente dare inizio all'epoca di Turi, cambieremo il mondo, cambieremo Twitch, quindi iniziamo, dai però quanto è stata bella sta roba, non vi è piaciuta, mi sono impegnato un botto per farlo, abbassa l'audio della play, l'audio della play, lo abbassiamo un pelo, lo abbassiamo, abbassa l'audio della play, ho capito ragazzi, datemi un attimo il momento, ma siete mati, prima live, 700 persone, quest'anno sono molto scarso a FIFA, non lo so perché, a me non mi piace fare il tiro giro, non lo faccio e le perdo tutte, le perdo tutte, sono clamoroso, tipo perdo una partita, ma non è quello che ci interessa a noi, perché se volevate vincere, volevate vedere le persone che fanno 30-0, c'è il denuncio, c'è, da me vedete delle buone giocate alternate a dei momenti di autismo importanti, c'è, c'è dei momenti che lo sbrocco, io raga, se prendo gol, lo sbrocco, mi si chiude la vena, ho qui già il joypad pronto da lanciare, non c'è l'animazione delle donazioni, ma secondo me non mi avete donato, che è diverso, avete ragione, ma io l'ho messa, ah raga, mi hanno donato un tot, mi hanno donato, avete ragione, ma io non li ho visti, ma sono tristissimo, smoghi uno, scusa, mi hanno donato 5 euro, un baciuzzo, no, bella madonna, dio boccio, ho il nervoso adesso, ha fatto un bel gol, fantascienza, avete presente la fantascienza Star Wars, ve che è partito, il manè nazionale? il sagu manè non è matto mi volete dire, quindi, vai firmi, oh, lo sciocchino, no, me l'ha Mbappé dai Non è vero mai Nella vita che sei così scarso Oh ho capito Direttore arbitro ma lei non fischia Sono l'attaccapanni personale di quello Cioè sono stato lì attaccato Non puoi sbagliare Non puoi sbagliare Fred svegliati Ce l'hai lì Oh Fred ce l'ha lì a un metro Guarda con quella faccia da ebote Da bambino di minchia Dio Fred Mi sono tolta la fetta Sì L'appoggino? Gliel'ha appoggiata con questa delicatezza qui? Col ciabattino? Gli ha fatto Tic E gliel'ha appoggiata Gli ha fatto Allora no E il Depay Gli ha fatto sentire l'orecchino Gli ha fatto venire Gli ha fatto venire gli orecchioni Gli ha fatto venire E te ne vai così Ma dai Ma per mano zona Beh qui Lo smoghi a dunè E' matto questo ragazzo Grande smoghi Grazie Vabbè la gente Non veniva a fare i salutini? Non veniva Quanti sono? Adesso sono 480 Grandi raga Number one C'è lo zanone nazionale Dio buono Ecco lo zanone nazionale Ma com'è un pirla? Ma che non è zano? Ma che dici? Fa vedere Ma è l'uso così? No Ci avevo creduto un botto Va bene Però me l'aveva fatta bene Ma hai fatto distrarre Daniela Mi hai fatto chiacchierare Ma hai preso gol Ma dai Ma chi? Questa faccia da scemo qui L'ha fatto sta parata Gli boffi all'inizio Ti sei fatto prendere In giro da uno Che veramente Non entra a fiabilandia Non è vero mai nella vita Non è vero Non è vero Che hai preso la traversa da lì La traversa da lì Non la prendo neanche a capodanno Da ubriaco Non la prendo io Cosa fa Fellaini? Ma che salti? Non hai mica una corda Ma che fai te? Ti stai facendo un altro sport Me sa Non ci credo Non ci credo Ma cosa fai? Ma che cazzo fai? Ma che fai? Il portiere è giunto Ma che stai facendo? Ti è tedesca Stai giocare Ti sei messo in porta Amanes Ma che fai? E io lo sapevo Questo è Se non tiravi Ti davo tanti di quegli schiaffi Ti cambiavo la direzione del ciuffo Da destra te lo buttavo a sinistra Te lo buttavo Ah niente Gioco pulito Va bene così Ti ha dato la valigettina vuota Ti fa Dopo mettici te i soldi Quello che vuoi Facciamo fine partita Ti ha fatto così eh E la ribaltiamo E la ribaltiamo Con il firmino Il firmino Guarda lì La delicata Non gliel'avevo neanche passata a lui Ma godo Non l'ho fatto apposta Sono ciampicato Sono Bella st'apertura Non c'ha più il naso Di buono Gli hanno messo il naso dietro Gli hanno messo Guardate Guardate Pausetta Guarda eh Questo abbandona Momento di Dai cara bug No niente Non abbandona Beh come quelli che fanno a me Mai nella vita io No Ma raga Questo era attentissimo No raga Ma questo era È attentissimo L'ho vista solo io dentro Ci posso guarda Scommetto Quello che volete Era gol No no Cramoroso Questo era gol Pazzesco No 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 Ma Lo vedete perché è bello giocare il FUT Champions In live Perché succedono queste cose qui E queste cose qui Le riprendi Vedete vedere come si fa a fargli sbagliare sto gol Tecnica delfino Lui non capisce più niente E invece l'ha fatto È stato bravo Era difficile Che io faccio ste fraidate Ma dopo questi mi fanno gol Se l'andavo a perdere così in passivo Adesso gioco contro di voi Mentre vado a fare una pissatina Commentate E poi ne scelgo uno Allora Voglio una canzone di quelle eroiche Sentite che spettacolo questa Non è bella Non vi è piaciuta voi Se fossi in voi Direi che vi è piaciuta Perché sennò ve la faccio sentire per tutta la live E tre ore di questa Diventate scemi ve lo dico Fa schifo Ho sentito bene Hai detto che fa schifo il dado Secondo me lo devi sentire un attimo meglio Vi è piaciuta no sta canzone Fatemi sapere State attenti alla risposta Fa sboccare Beh ma mi sa che te la vuoi riascoltare un attimo Simo Dimmi una di quelle canzoni cattive Questa è cattiva Dio Bo Quasi troppo direi Ho voglia di andare a uccidere uno tipo Voglio fare a botte Dio Bo Solo per fare a botte Mi fai fare i gollettini matti con Salvo Si crede che non ne ho mai fatto uno Nella mia vita di sti gol Mamma mia che giocata che aveva fatto Marez Se veniva Adesso sto a vedere che prendo il contropiede Non è vero che prendo il contropiede Da sta cagata Si può dal mio angolo Prendere un contropiede Non si può ragazzi Dai Madonna Questo c'ha le vertigini adesso E' lì che Non capisce più niente Gli sta girando la testa Gli sta girando Buono Senti qua che è l'angorino C'è un languorino Ma ragazzi Ma che pulizia di gioco c'è qui Ma cos'è? Yoga bonito Ma l'avete vista? No voi Queste giocattine qui Con questo piedino veloce Dai Pausa su Pausa e vattene Ti do questa possibilità di andartene Guardatelo che parte È buona Se fa uscire il portiere Tiro Ma dov'hai con il portiere? Ascemino Ascemino di guerra Bravo Madonna Felaini Dai butta Mamma Possiamo fare Un applauso a Felaini Un applauso tutti assieme Al Felaini Quanto sono? 5-0 Lo devo aggiornare il titolo delle live Non lo so queste cose Funziona? Per me porta sfiga Cioè se io adesso Proviamo Adesso io scrivo 5-0 E la prossima la perdo Sicura Ma ho munito Mi sembra un po' eccessivo Signor direttore L'ammunizione Gli ho fatto una coccolina Gli ho fatto Una carezzina sul volto No questo è gol Questo non è un gol Questo non è un gol bello Anzi un gol che fa schifo Va bene? Nato dalla pattumiera Nato Perché non si può Prendere un taglio Sul primo palo Guarda che gli rimane lì Guarda che gli rimangono Tutte lì Niente Non glielo diamo il giallo No Ma mettitela nel culo Quella boboletta No lì a fare le striscine Sul prato Vai Non ci siamo ragazzi Non stiamo giocando bene Cioè vi devo dire Che state giocando bene No ma io vi pago Vi lascio a vuoto Pane a questo mezzo Speriamo sta partita Contro sto fraido Bravo Marco Salonso Con questa cattiveria qui Il ciccio dei pai Eccola lì Subito L'1-1 E andiamo Vai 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 No Rigore Ci siamo Ragazzi non c'è cabala Che tenga 6-0 Faccio l'ultima con voi Quando arriva la dada Spengo Dio boi no bel Che squadra che c'hai Io c'ho la serie a fraida Me ne dai 8 Me ne dai Il De Maio Me è andato a fare un giro Me è andato Dai beh però devi mettere Una squadra più scarsa Potevo beccare un altro Dio boi uno con la squadra più scharsa Ma De Maio Ma sei peso della grande Ne è De Maio Eeeh dai No si può Ho apprezzato Ho apprezzato Fai fare una zera A 0-0 eh Ah che schifo Klyber Ma perché c'hai lui Eh beh perché questa è la seconda squadra Devo far riposarla prima Il metodo tu ridà Ma il metodo tu ridi toglie Ma Klyber tende anche nella quarta Aaaaaa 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 Sì sì Però sei preso paura eh Uh vicino eh Sì però io non posso giocare con Zadda Beh ma che cazzo vuoi Ma sei subentrato Ti adegui Nix sta vendicando eh Sta vendicando del numero di prima Nick Vabbè ho perso Ho perso ho perso Bravo Bravo Nick Norby Ragazzoni Un grazie Un grazie a tutti Spero che vi sia piaciuto Che vi siate divertiti Ovviamente devo migliorare Perché Ho la parlantina Ma abbiamo iniziato la live Non funzionava un cazzo Quindi adesso aggiustiamo tutto Bella da Doni Ciao belli